che vi propongo oggi è la polenta feijoada. Perché si chiama così? Perché va cotta con i fagioli. E una curiosità di questa ricetta, che i fagioli li cuciniamo direttamente senza lasciarli a mollo. Per circa 5 ore, io ve li ho già preparati perché sennò dobbiamo stare qua tanto tempo, e adesso vi faccio vedere tutto il procedimento. Taglio la cipolla fina, così, perché poi la farò bollire nell'acqua che vedrete assieme. La metto a friggere. Una volta soffritta la cipolla, la passiamo nei fagioli che stanno bollendo, la facciamo cucinare ancora un po' che prenda gusto e poi cominciamo a fare la polenta. Intanto sto versando la farina, è una farina gialla e questa è il mais marrano, che sta andando in disuso, ma è una delle antiche nostre farine che abbiamo. La pannocchietta è molto piccola e questo è il mais perla, sono i nostri gioielli che abbiamo nel territorio. La polenta è pronta, bella profumata, saporita, e adesso la versiamo qua. Io ho un tagliere rettangolare, ma sarebbe meglio quello rotondo. Eccolo qua. Allora, assieme potete servirla col musetto e con l'arenga o col salame. Questo va bene come secondo o anche come un ottimo antipasto rustico tradizionale di una volta che nessuno più si ricorda. Eccola qua, è pronta.